su infinito anche di che questo sappilo parlare questi non vivono quello che scrivo ma però lo dicono bene il cuore è ridicolo ma non vi limito nel mio perimetro sarà il pericolo è libero e cazzo se cazzo il dottore con i doppi e i bani loro fa paura perché troffa ancora le dubbi del terzole con le rotte e tabbe tu continua a fare il tuo pop ma non pisciare sul mio territorio palato diretto è il mio manicoglio e il dottore diventa un demonio basta vieni il putto è stata tutta la bomba o più tua racconto un solito che muore tu che prendi e vai via se prima è l'amore e adesso è sola va via ma che se il sole ritorna questa vita è veramente una gran gioia ma ne voglio ancora quindi dimmi dove cance la mia storia ok ok oggi sono chiuso in studio cance il rive e scudo chiudo ma di senza rotte nelle mie pupille sono conchiglie quelle che erano non Grazie a tutti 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 Grazie a tutti